Giulia, devo essere sincera con te. Io ho sbagliato strategia. Forse io e te dobbiamo fare l'amore. Perché? Perché sennò io mi ammazzo dalle seghe. Caruso, apri! Apri, Caruso! Mamma! Ormai io sono un uomo! Toccati, toccati. Passarono altri tre anni prima che io mi decidessi di prenotare una stanza alla pensione Firenze. Io non sapevo come fare, lei non sapeva come fare, noi due non si sapevamo come fare. Allora mi vennero in mente le ultime parole che mi babbo mi disse in punto di morte. Caruso, montagli addosso e strappagli le mutande. Caruso, strappagli le mutande. Montagli addosso e strappagli le mutande. Caruso, le mutande. Caruso, strappagli la filanca delle mutande. Ma sei scemo! Non ti preoccupare, domani te le ricompro.